Noi siamo qua, quanti ricordi? 28 Tanti auguri a te, tanti auguri a te Tanti auguri Chiara, tanti auguri a te Soffia, torri, torri Tanti auguri a te Viente gli occhi anni, auguri dagli cassa integrali della isla della Burritos Perché è asino in cosa, lo chiamano burro Ecco, è vero, noi siamo, è vero e via dicendo, tutte quelle cose lì che non sappiamo neanche cosa dirti. Comunque, auguri un bacione grande grande, ci vediamo a 100 anni facendoti gli auguri, noi qua sicuramente perché questo governo vado, faccio un pochino, e gli dirai Eh, quelli sono ricoglioriti perché io li ho conosciuti, casse integrados, eh, locos, pocos e malumidos, così dicono, ma non è vero. Va bene, bacione, auguri, mi, fai gli auguri a zia, ciao, dìgli ciao a zia, ma non la vedi? Guarda che sta ridendo, guarda, ridendo zia, ciao, fai ciao a me, ciao, auguri, auguri, ciao zia. Zia, dammi una cosa, aspetta, che soffiamo una candelina, dammi la fare della candelina, che la soffiamo, aspetta zia, ti soffiamo le candeline, aspetta, vai che soffiamo, pronti zia? Zia, aspetta, zia, aspetta, entro la prossima mezz'ora, eccola, pronta, eee, festa nazionabile, ah, ah, vai visto la soffiamo, auguri, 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 diglio zia, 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 allo zia, ciao zia, auguri. Forse, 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 forse Ciao! Ciao! Ciuppa! Aspetta Zia, facciamo un altro compleanno! Zia! Stai ferma lì che accende! Aspetta! Pronti Zia! Eeeeeee! Bravi! Ciuppa! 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 Ok, siamo qua! Ci vediamo! Vieni qua! Ah, vieni qua! È un video bellissimo, vero? Sì, aspetta! Così! Belli! Ma guarda! Aspetta! Aspetta! Un attimo! Ci stiamo rivestendo! Si è fatto toccare il culo! Fai da brava! Fai tanti auguri a Chiara! Tanti auguri! Tanti auguri! E ci vediamo! Presto! Ad agosto! Presto! Ok, ti toccherà venire qua direttamente! Va bene! Tanti auguri! Buon compleanno! Saluta anche quel gigione di Andrea! Saluta anche quel gigione di Andrea! No, apre! No, apre! No, apre! Tanti auguri! Allora, pronti! La ripresa continua eh! La ripresa? Sta continuando! A secondo round! Allora! Siamo... Zia! Adesso facciamo gli auguri a Zia! Gira! Gira a Babbo che facciamo gli auguri a Zia! Allora! Chiudi quella Siberia! Allora! Zia! Ci siamo dimenticati poco fa di farti gli auguri! Adesso glieli facciamo bene! Ci sono due anche! Cara Zia! Me le sono dimenticato però adesso ci riesco! Di Zie... Allora! Tutte le... No, aspetta! Scusa! Tu stai zitto! Voi mi mettete le cose! Allora! Non mi viene bene! Trenta Zie! Contano trent'anni! Con... Con... La Zia di Guido Arturo e Franceschino! Di 28 ce n'è una! Zia Chiara! E ce la siamo dimenticati Zia! Ascolta! Era una stronzata che mi è venuta in mente adesso! Non siamo... È vero! Non siamo riusciti! Da un bacio a Zia Chiara! Da un bacio a Chiara! Eh! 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 Qua la devi baciare a Zia! Lì! Baccia! Baccia Zia! No! Sì! Dagli un bacio! Qua! Qua! Zia! Pronta! Zia! Guarda che Zio Pietro era sulla prima pagina di Il Mundo! Non è buccia di gioca Chiara! Adesso magari ti sembra un po' rincoglionito! Ma non è così! Allora! Zia! C'è Zia! Eh! L'abbiamo vista! Ci sta guardando! Adesso magari starà dicendo... Povero mio riposo! Povero mio riposo! Ti l'hanno dato in braccio! No! Diglielo! Che sei voluto vivere tutto! In braccio! In braccio Zia! In braccio Zia! In braccio! Ci prende in braccio Zia! Non che Zia si mette a piangere e si dice così! No! La prende Zio in braccio! Vabbò dai! Salutiamo! Ciao! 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 Eeeeeee! Aspetta che mettiamo anche Andrea! Aspetta! Mantieni appunto! No! Aspetta! Aspetta! Eh! Così ci siamo tutti! Guarda che ci siamo tutti! Si capisce qualcosa! Io sono quello che vicino a Lorenzo è! Ciao! Ciao Chiara! Ciao! Mia mamma! Ciao! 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 Ciao!